3, 2, 1, vai Fabio, sinistra 4 in dettornante destro, 30, destra 5 in sinistra 4, 50, sinistra 3 meno, 20, in destra 3 apre 4, in sinistra 5, per destra 5, in sinistra e destra, e sinistra 5, in destra 4, 30, tornante sinistro, 100 sinistri, 80, destra 5 che diventa 2, subito sinistra 2, in destra 5, in sinistra 5, 50, destra 5, 30, chicane tratta destra per 2, destra 2, 30, destra 4, subito attenzione, destra 1, in sinistra 5, buco, in destra 5, in sinistra 5, salta, subito destra 2, 30, tornante sinistro, 50, tornante destra, 50, tornante sinistro, 50, tornante sinistro, 30, 30, destra 5, 30, destra 2, destra 2, che diventa 1, 30, sinistra 5, 30, sinistra 5, 30, sinistra 5, 30, tornante sinistro, occhio, in destra 5, in sinistra 5, due tempi, subito destra 4, in sinistra 5, e destra 5, in sinistra 5, a vista 100, per sinistra 4, in destra 2, in sinistra 3, 20, destra 5, 20, alla casa rosa, sono avanti scusa, destra 5, 20, alla casa rosa, destra 5, chicane tratta destra per 2, destra 5 scelte, 30, 30, destra 4, meno, in sinistra 4, in sinistra 4, in sinistra 4, 50, tornante destro, 50, tornante destro, in sinistra 4, in sinistra 4, 30, sinistra 5, subito destra 3, in tornantone sinistro, 30, destra 5, 30, intornante sinistro, 20, destra 2, 30, attenzione, stringe in sinistra 3, meno, attenzione, stringe in sinistra 3, meno, 20, destra 3, stai a destra per sinistra 3, 3, stai a destra per sinistra 3, 50, sinistra 4, meno, 50, sinistra 4, più, subito tornante destro, a destra 100, tornate sinistro, bravo Fabio, vai così, 30, destra 5, in sinistra 5, 50, destra 5, meno, 30, destra 4, subito sinistra 3, subito sinistra 3, in sinistra 5, per destra 5, in sinistra 4, subito destra 5, 20, sinistra 5, in sinistra 5, subito sinistra 3, per destra 3, più, 20, destra 4, 20, alla zebra, sinistra destra 3, per sinistra 5, in destra 3, 30, alla zebra, tornante destro lungo, in sinistra 4, in sinistra 4, in sinistra 4, e sinistra 3, 30, accendo sinistra per destra 3, in sinistra 5, 20, sinistra 5, 30, destra 4, sinistra 4, sinistra 5, buono cazzo, bravo! Uff, che discesa!